Che sei nabbo, non è colpa mia L'ha detto raga, mi ha dato del nabbo Tutti i testimoni ragazzi E bella tutti i perini e benvenuti in questo video come sempre sono in Tecnoed Siamo tornati in un nuovissimo mini gioco ragazzi Dov'è il tasto? Eccolo qua Con tutti i sub Salutate ragazzi In pratica ragazzi oggi siamo in un mini gioco Creato da Ciccio Dokkan e Pietro Diciamo che Pietro gli ha dato una mano ragazzi Come avrete già letto dal titolo il mini gioco di oggi si chiama Mangia o barra elimina i coniglietti Come vedete tutti loro però non avevano tutti la skin del coniglietto Perciò alcuni si sono messi il coniglietto invece tutti altri animaletti Ad esempio qua abbiamo la lucertola, abbiamo i lama, abbiamo i gattini, abbiamo il pesciolino E poi c'è un pollo Però prima di partire con il video andiamo a salutare subito nell'angolo dei saluti Tutti quelli che sono entrati a far parte del team Tecnoid usando il codice creatore Tecnoid96 Saluto Fra 9764 Stelluta Davide Matti04 Aldo Martone Cri1826 CartaPaolo07 Alessio con Sony269 ITZ Nexus Luigi Tornado GabboIt Lazlolo06 E Ivan Vicardi Mi raccomando se anche tu vuoi ricevere un saluto nell'angolo dei saluti non devi fare altro che usare il mio codice creatore Fare lo screen del tuo shop e metterlo come post su Instagram taggandomi per favore non mandatemeli per messaggio privato oppure per storia C'era una volta nel fantastico mondo del fantabosco tanti animaletti che vivevano le loro bellissime avventure tutti in allegria Sto cercando di far diventare questo video almeno family friendly Ma un giorno arrivò un lupo cattivissimo chiamato Al lupo luccio Che decise di mangiarli tutti quanti E per sopravvivere i nostri teneri amici decisero di scappare Secondo voi chi di loro riuscirà a sopravvivere dal lupo cattivo? Perciò ragazzi ricapitolando in pratica loro sono i vari leprotti che dovranno scappare Vi ricordo che loro hanno sia la super velocità e di conseguenza il rampino Ah guarda qua che usano le fumogene Oh ma quanti fumogene avete? Cinque Guarda questo che si vuole prendere il perdono Perché fa il furbo Sento un animaletto qua in giro ragazzi Guarda quello guarda quello Ehi Guarda gli sti animaletti che fan tanto i fighi Appena guarda che comincia a morire il primo fidati che si spaventano tutti Eh l'urletto Il lupo cattivo è entrato nella casetta Vieni qua Ah sei qui Il lupo sotto al letto non so se l'hai mai sentito Al lupo al lupo No E' uscito dall'altra porta Non ballare non ballare Ti prego balla ti prego balla Non è che siete sotto le scale? No Non c'è nessuno E' uno se ne va Ciao Nox E' il primo ragazzi se ne va Te ne dovevi andare Hai voluto fare il figo come loro E sei morto Ma infatti io me lo stavo andando E non è giusto Amori Amori No è diventato invisibile Il brutto è infame Ehi Il lupo non perdona GG per lucid Quanti è che ne sono vivi ancora? Wid ma che ti rimani a guardare zio Ma che amperatela Uno è qua Mi è esploso davanti La faccia Ah ti è esploso davanti Perciò c'è neanche ora un altro lì Ciao L'ho vista No Dov'è dov'è? Mi sono caduto davanti Lico Ma regà Siete un po' scemi eh Fatemelo dire No vabbè Adesso aspetta che sto in silenzio Così appena ne trovo uno che non mi vede Ne lo magno C'è un po' di ansia Ehi È la mia mascotte Eccoli Il lupo cattivo sta arrivando Adesso aspetta che me ne mangi un altro No ste brutte fumagge Ciao Ehi No Sti brutti infami Vieni qua a piar di un perdo Oh ma quante fumagge ne avete? Sono nulla Non pensavo che eri così scarsa Che ero così scarsa Non ti preoccupare Che piano piano Guarda che vi rimino tutti Ma che siete tutti sui tetti E io sui tetti non ci posso salire Bravissimo Fai il pro che mi piace così Bella Ciao per Blindo Blindo io c'ho l'einbot zio Ecco ti vedo No figlia No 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 Tu sei il prossimo Hai già scritto il testamento? Non ci credo Sì A chi lascerai il tuo account epic Oh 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 Amori Nooo Però tanto alla fine creparono Tutti quelli che c'hanno sempre così Che c'hanno il culetto che li brucia E vogliono andare in giro E vogliono andare in giro Angami perché sei qua Angami perché No no È là È là È là Amore Amore Ti piace fare il fenomeno Fai il fenomeno Dai E meno male Oh Questo Sto nabbo Sto nabbo È un boss È sto nabbo Che boss Dai raga No ma mi è venuto a picconare quello Che nabbo For the glory Amori Ti faccio vedere io il for the glory Amori Crucco Ma io vedo gente Se fossi furbo Mi diresti Dove stanno Così Li vado ad ammazzare E vinci tu no? No Dietro è una pietra Nell'angolo della mappa Grazie Mi schifo Mi schifo Mi piace Aspetta Aspetta Cucù Eri Fai il cucù Rifai il cucù Rifallo ti prego Rifallo Rifallo ti prego Rifallo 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 Rifai il cucù No In questo momento sta ballando spazzolata Amori Giccio D'Occan Ehi È sopra È sopra È sopra l'albero Ehi Cos'era quello il piede? Che sta andando Amori Vieni qua Oh Mamma mia Coniglietti miei Raga raga Io sto morendo Adesso il lupo cattivo ragazzi Anche lui può usare il rampino Perché voi state solamente lì sopra E ci ripigliamo Tutto quello che è Tecnub Tecnub Amori Ti faccio vedere io Tecnub Non ce n'ho manco io Amori Amori No Non lo vedo più Cinque Abbiamo cinque Fumogeni Oh E Angami esplode Mi sento Uno sotto di me Eccolo Dov'è Non mi prenderai Questo è quello che pensi te zio Mi spiace ma il lupo sta abbraccando la sua preda Che sei nabbo Non è colpa mia Ehi sono nabbo Tanto guarda che mo Oh regà L'ha detto eh L'ha detto regà Mi ha dato del nabbo Tutti i testimoni ragazzi Mi ha dato del nabbo Adesso ti fa Adesso tecco guarda che ti fa vedere il nabbo Che tipo io perdono Amori Oh ma quante ne hai però Eccolo Aiuto Figliatelo Figliatelo Amori Mamma mia Il lupo bracca la sua preda adesso Ciao zio Non ti mollo eh Non ti mollo No dove è sparito E' scomparito E' scomparuto Eccolo Mannaggia te No regà Ha finito lui Ha finito Ha finito di giocare Devo rifornirmi No si sta andando a luttare i cadaveri Vai Vieni qua Vieni qua Sei mio adesso O sei morto Fidati Accettala Sarà veloce E' indolore Un altro E' morto Managgia Sta preda schifosa Ma lo fai prima a portarmi dai tuoi compagni Infatti furbo Ma regà Non lo riesco più a prendere Oh In mezzo al grulla In mezzo al fumo Bella figo Addio Hai fatto La casa Quale Quale Ah ma come casa grossa Tu intendi il coso Allora Io aspetto finchè non finiscono Tutte le tue fumogene Guarda che là dentro ci sono tre Mi piace No Oh tenetela Adabio perdono Adabio perdono Scappato qualcuno No Non li riesco a vedere E' uscito Stavano ancora due Ah Adaburi Adaburi No Oh L'ho preso Regà Non ci credo E tu sei morto Addio Ah Rosso eliminato Dov'è che state ragazzi In un posto Amori Amo No No E' morto Pietro No Perché questo viene da me Perché questo viene da me Hey guys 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 Ridi Ridi Che mamma ha fatto gli gnocchi Io ho paura di provarmi Di trovarvelo dietro Guys Amo Vieni qua Dov'è Dov'è Scomparso Amori Ed è morto Ah no È Felix No No Vedi che è qua Vedi che è qua Porco Porco schifo Tec Ma sono l'ultimo io No Mi sa che c'è ancora No Tec Mi rimango solo io È morto Nikus No Allora Hai vinto te Ori carella Hai vinto te Dov'è che sei Che non l'avevo mica capito Io GG Per Ori Eccolo qua Guardalo qua Guardalo qua Amori Ragazzi Ha vinto Ori carella Mi perimedi che siamo arrivati Fino al fin di questo video Come sempre vi consiglio di lasciare un pollice All'inizio iscrivetevi al canale Attivate la campanellina Salutate tutti i ragazzi Che vi ho appena smutato tutti quanti Ciao E direi che ci vediamo Al prossimo video Ah mi raccomando 3000 like Se volete che riportiamo questo video